piacere, signore, fate piano, non me lo sbattete, signore. Che a lui per l'infermità gli fa bene di dormire, che questa è la sua fortuna che si è potuta dormire, che questo dell'insonnia è il peggio guaio suo, che lui non ce la fa a dormire. Questa è la figlia. Io devo cacciare la contumacia dalla tana. Chi sei tu che sta là davanti abbaiando con tre bocche un corpo solo? Io sono il cane con tre teste, la guardia del fiume che scorre sottoterra. Di qua non si passa senza il documento. Oh, dove sono? Dove mi avete portato? Antigone? Antigone! Quello non è un incubo, quella è una bella cancellata di rose. Non so se Laio abbia colpa di Edipo e Edipo del padre, o Giocasta abbia la colpa, né se questa vecchiaia che qui piange sia Laio o Edipo o la madre o tutti loro o tutti gli altri. Ah, sentitemi, pa, riposate la testa sul cuscino, pa, e non vi affaticate più a questa caccia, che tanto adesso non è tempo, che è buio, che gli animali si sono ritirati tutti quanti per dormire. È pronto questa biduccia tessuta dalle monache! Sì, sono io, eccomi qua, sono proprio la figlia vostra Ismene, ah, eccomi qua. Sì, pure alla voce ti riconosco, che notizie ci porti? Tutte buone notizie, state tranquillo, tutte buone notizie, in famiglia tutti bene. Cosa dice il termometro, che tiene molta febbre? Sorella, scusate, cosa dice? Andiamo meglio, andiamo già meglio. Bisogna sempre fidarsi al nostro Signore, alla sua buona assistenza. Corri, corri, vola a quell'orgasmo estremo, urlo della dolcezza senza paragone, sospiro della guarigione dopo la malattia delirante della separazione carnale. E la montagna e scirocchi, al Cremlino e alla Mecca, nelle caverne atlantiche, nelle miniere lunari, e a Thule e nella Cimmeria, zoppa, arranca, piede, gonfio. Giorno che m'accecai coi chiodi, credevo di spegnere la sua stella, invece l'ho murata assieme a me dentro a questa sepoltura. Non finirò mai, mai di scontare tutte quelle luci. È lui che m'ha fatto pedinare, è lui che m'ha creato. M'ero fatto i documenti falsi, a che m'ha servito?